Terza parte di Mani è fuori. Con Dario Crivellaro, che è l'allenatore della Thermal, volevo sapere dove giocate intanto, perché il team manager ha detto che state andando abbastanza bene, il presidente anche, ma i prossimi appuntamenti cominciamo a dire cosa fate sabato o domenica intanto. Non andate in montagna a sciare? Vinciamo. Ok. No, abbiamo una partita difficile, abbiamo il derby contro l'Olimpia, quindi oltre bellissimo. a essere una partita di campionato importante, è anche una partita sentita da ambo le parti, proprio per il fatto che si tratta di un derby. Ma ci sono giocatrici magari che hanno giocato in passato di qua di là? O... penso di sì. Qualcuna c'è? Senza microfono non... Sì, penso di sì comunque. Qualcuno c'è, Sì. c'è. Sei contento comunque di questo gruppo? Il derby dei presidenti. È un gruppo che si sta forgiando, che durante la stagione ha avuto dei buoni picchi di prestazione, e purtroppo alternato a diciamo degli rendimenti più bassi. Ecco, comunque c'è la possibilità di fare bene. Di far bene. Cos'è che dicevi dei presidenti? Perché io colgo quello che voi dite, Di presidenti che hanno... Non stavi attento all'allenatore. No, io ascolto, sai che io, siccome mi interessava, perché mi sa che c'è il buon Gaetano Ingrosso, no? Che è all'Olimpia. Insomma, è logico che quando si scontrano due squadre della stessa città c'è sempre qualche piccola rivalità. Insomma, Presidenti che si scambiano. Dovresti sentire il direttore sportivo se ha messo un premio partita oppure no. Insomma. L'unico che è rimasto fedele di secoli è Bastianello, però, Stefano. Sempre. Eh? Non è vero però, No? ho avuto anch'io dei Dove trascorsi. sei andato? Dimmi, io non so. 2 anni a Piombino e un anno a Sarmeula. Ah, però. Da allenatore però. Addirittura. No, perché chi entra adesso nella tensostruttura ci sono anche delle foto tue. Sì, sarebbero da cancellare. No, beh, ci sono comunque. Beh, anche voi state facendo comunque come B2, visto, cioè non siete come squadra ospite, ma vuol dire, ce ne approfittiamo per parlare un po' di Valsugana che sta facendo bene, no, in B2. Speriamo che continui. Siamo là davanti, abbiamo vinto un derby importante domenica con Tre Baseleghe, in maniera anche netta. Adesso ci resta dietro sto Villafranca, vediamo se riusciamo a... Abbiamo lo scontro diretto in casa. Mario Di Pietro cosa dice? Poi Pietro è contento, ma come tutti gli allenatori dice che va sempre male. Si lamenta sempre esigente, una sua caratteristica. E Giorgio Baldini lo conosce da qualche anno, no? Da qualche anno, sì. appena. Ai tempi della Thermomec, no? In cui Mario giocava, no? Era un palleggiatore. Tu eri anni 80. Tu eri direttore sportivo o allenatore anche? Allenatore avevo come secondo Bosek. Ah, Richard Bosek. Vabbè, insomma, stiamo aprendo il libro di Nicola. Bosek non aveva il patentino, io facevo così, perché lui avevamo dei segni convenzionali come a briscola, insomma. E quindi si chiamavano così. Ascolta Santi, com'è Garghi dentro lo spogliatoio? Perché lui è sempre così solare, tranquillo, cioè è così tranquillo anche dentro lo spogliatoio? Durante... Sì, è molto tranquillo. Porta... Cioè, in spogliatoio, anche in pullman, quando andiamo in trasferta, lui si prende l'ultimo posto. Perché è più vecchio? No, chi è più vecchio tra te? Lui. Cioè, ancora di 2 anni, dai. Ah sì, è vero. Mi perdo un po', è vero. No, 2-1, non lo so. Però gli lascio l'onore. Lui è dell'82, sono sicuro. Io 83. Allora un anno. Bene, no, sì, lui tranquillo. Cioè in allenamento sempre carico, sempre presente, ha delle idee molto chiare, deve essere, ha delle idee così chiare su dei giovani, quindi anche in allenamento dovrebbe essere più esigente con loro, sì? Visto che è il più vecchio. Sì, approfitto, gli mando questo messaggio. Dovremmo imparare un po' da te, mi dicono. No. Da questo punto di vista, tu sei molto esigente, mi dicono i giovani della squadra. Sì, sia con me che con la squadra. Ma certo, ma è giusto, no? Perché... Credo che lui, per quanto ha vissuto di pallavolo, quanto ne sa e quanto ne capisce, è in grado di farlo. È troppo buono, insomma. In altre parole, è un po' troppo buono. No, anche lui si arrabbia ultimamente. Però io ogni sempre chiedo sempre come sta andando la situazione multe vostre, multe interne, quindi... multe siamo a quota... So, siamo quasi arrivati alla cena, per una cena di 30 euro a testa. Quindi. Però. Sì. So che tu sei il tesoriere, per cui... Sì. Ma c'è una cassa, c'è un bottino, c'è una cassaforte, oppure sono soldi virtuali? Sì, dovrebbe essere, però sono virtuali, viene tutto segnato quando andiamo a fine stagione, quando andiamo a mangiare... Sparisce. Però c'è gente che già è quota 70-80 euro. Sì. Ritardi, scarpe dimenticate. Chiedi, dov'è l'allenatore? Scusa che ho girato. Fate anche voi queste cose a livello femminile? Ci sono queste automulte o sono prerogative solo dei boss della Superlega? Avendo giocato
prima di iniziare ad allenare dico che è probabilmente una cosa tipica maschile. Maschile? Sì, Le assolutamente. donne sono più tranquille da questo punto di vista? Sì, diciamo che c'è meno goliardia, ecco, sotto questo aspetto. Ok. Santi, io devo farti la domanda però adesso, tanto non mancano tante giornate alla fine del campionato. Adesso tu mi risponderai, ma bisogna vedere, però ti piacerebbe rimanere al Padova ancora? Sì. Cioè io gli ultimi 2 anni, diciamo che della carriera, oltre agli anni che sono stato in nazionale, sono stati 2 anni più belli della mia carriera. Cioè, sia l'anno scorso la promozione, quest'anno la possibilità di fare la 1, quindi sono molto, ringrazio la società che mi ha scelto l'anno scorso e che mi ha confermato, quindi io sarei contento di fare un altro anno qua. Comunque è presto per parlarci e lascio questo la sicuro, parola. no, questo sicuro, però sai, però, è importante sapere, sì, conoscere anche un po', no, le Qua intenzioni io, che una persona mi trovo molto bene nella città perché è molto vivibile. E poi anche mia moglie si trova molto bene, e poi vabbè, salutiamo Lucy, ciao, torna presto. La pallavolo sia al Palafabri, sia come impianto è perfetto per la pallavolo, sia la Sala Pessi lì, abito vicino. Quando vieni qua a Padova devi solo pensare a pallavolo. Anche i tuoi genitori sono andati via un po' poco volentieri. Sì, mia mamma non voleva andare via, però dovevano tornare. Abbiamo ospitato il papà di Santi, forse ve lo ricordate qualche settimana fa, il CT della nazionale argentina chiaramente di pallavolo, è stato qua un paio di mesi. Sì, un mese, anche 40 giorni. Tua mamma non voleva più saperne di tornare, voleva stare qua? Sì, voleva stare qua. Stefano... Nel senso dovevo ospitarla io? No, ti sto dicendo che però andiamo a beccare anche le mamme di giocatori, quindi vuol dire che tutto sommato abbiamo una PIL come Padova interessante. Mettiamo tutto, non abbiamo i soldi, però tutto il resto cerchiamo. Ci mancano i soldi, ma sul resto siamo creativi, dai. Siamo forti. Stefano, come sta la pallavolo padovana? Ti faccio questa domanda semplice. Benissimo, secondo me. Sì. Beh, l'hai visto domenica, insomma, 3.000 persone con Verona. No, ma in generale, proprio in generale. Meglio ancora. Sì. Quando hai il movimento, quando hai il settore promozionale che continua a fornire numeri, che appena mandi fuori gli avvisi mi dicono dei concentramenti o delle feste minivoli, dopo 2 giorni sono già pieni, vuol dire che la gente ha capito, che la gente trasmette, che la gente semina, raccoglie e via, insomma. Quindi sei contento? Io ero contento prima, sono contento ancora. Quanta pallavolo segui adesso rispetto a prima che avevi la carica ufficiale? Più o meno la stessa, meno, di più? Uno quando ha la passione non deve avere una carica secondo me, per fare le cose, per cui magari adesso parli molto più tranquillamente con tutti i dirigenti, atleti, consiglieri, presidenti, perché magari non devi più stare attento a quello che dici, diciamo. Un po' meno alla forma. Anche prima ero molto riservato, però insomma adesso non... Ma anche prima non è che non dicessi quello che pensavi, voglio dire, anzi... No, scherzo, dai. E forse sono gli altri che si esprimono in maniera diversa, ma capisci che tutti stanno lavorando bene. Questo è importante. Tutti stanno lavorando con difficoltà, però non si piangono addosso e secondo me questo è importante. Paolo, voi come siete? A proposito di difficoltà, anche tu hai sì, una visione ormai, un'esperienza direi davvero importante. Sì, diciamo che la parola sponsor sta scomparendo rapidamente dai vocabolari, quindi, ma è una situazione, parlando con presidenti colleghi, è una situazione generale dovuta sia alla crisi sia poi anche tutta una serie di fattori, comunque la si vive quotidianamente e viene riversata naturalmente anche nello sport. Tasse gara, tutto quello che compete alla pallavolo e quindi... Attenzione perché qui adesso vedo dei sorrisetti qui. Ma voi siete voi consiglieri provinciali, sì, regionali, no, ex presidente, vi lamentate delle tasse gara, come è possibile? Io ho questa doppia funzione, quindi... Cioè tu tassi da una parte e paghi dall'altra. Sì, insomma. Ti autotassi praticamente. No, quello che ti volevo dire prima della squadra, del Tonazzo, sì. Che è una parola che adesso in questi giorni a me sta perché rimuginando parecchio. Avete un appuntamento, no? Sì, Domenica. abbiamo un appuntamento importante, è la prima volta che approdiamo alla finale di Coppa Padova, che giocheremo proprio col Tonazzo, che è una gran bella squadra, veramente una squadra. Però che nel caso specifico è una squadra femminile. Sì, è femminile ed è la squadra di Campodarsi. È una squadra di Campodarsi. E comunque è una gran bella squadra e sicuramente sarà una partita. Poi la incontreremo in campionato perché è nel nostro girone, quindi sarà un assaggio di quello che potrà essere poi il finale di campionato, perché ce la stiamo giocando tra noi e loro praticamente, la prima divisione sto parlando.
Poi abbiamo tutto un settore giovanile che adesso qui molto brevemente abbiamo un Under 18, è prima in classifica, un Under 16 prima in classifica, tra l'altro l'Under 18 vorrei precisare sta facendo il Memorial Francesca Fincato e tu sai certo, come tutti insomma che ci teniamo molto soprattutto a questo campionato, non tanto per la vittoria ma proprio per il ricordo di Francesca, certo, assolutamente. In Under 16 lo stesso, in Under 14, in Under 13, 12, quest'anno poi la federazione ci ha pioppato anche l'Under 11, bellissima categoria di bambine del mini volley che quindi un sacco. È la squadra che a vederla ti diverti di più perché praticamente non riescono ancora a lanciare la palla di là della rete, quindi siamo proprio ai livelli del mini volley di primo livello proprio. Ecco, quindi siete contenti? Sì, siamo molto contenti. La Serie C, come diceva Dario, come diceva Marco, siamo abbastanza tranquilli, speriamo di esserlo ancora di più sabato sera. Marco, ma scusa, per me il team manager di Padova è Sandro Camporese, no? È Sandrone, ma organizzi anche tu le trasferte come fa lui, i posti dove andare a cena? Sandro poi lo chiameremo delle prossime. Abbiamo Paolo che lui è anche un po' del settore. Prima di tutto, ecco. Diciamo che sì, le trasferte sono abbastanza in zona, non abbiamo viaggi come quelli che organizza appunto Sandro. Comunque, ma Sandro ti organizzerebbe le cene anche per le cene. Sì, anche a Padova, e anche buone. Anche conoscendolo sono convinto, certo. Sì, diciamo che ci organizziamo abbastanza per tempo anche per questi aspetti qua, insomma, ecco. Quindi... Comunque trasferte oltre i 100 km ne abbiamo un paio, 3, non di più. Vabbè, insomma, nell'ambito della regione, certo. Ho visto sabato sera, non faccio nomi, ma una squadra che ha giocato contro una delle tue, in Serie D, arrivare con un pulmino che nemmeno in Serie A avevo mai visto, delle divise che nemmeno in Serie A avevo mai visto, e sono rimasto veramente colpito, cavolo, dico, però, della provincia di Verona. Sì, non stanno male a Verona. Complimenti, ho detto, perché è veramente una cosa che mi ha veramente colpito molto. Bene, siamo praticamente in chiusura, ricordiamo un po' gli appuntamenti. Allora, abbiamo detto la finale di Coppa Veneto, Coppa Padova, scusa, Thermal con Tonazzo Campodarsico, e quindi salutiamo anche i fratelli Tonazzo che oltre a portare il camion dentro, ti piace il camion dentro la palasport? Bellissimo, sì, sì. C'è Alessandro Latorre che si agita un po' quando arriva perché gli scombina un po' il palasport, però veste molto il palazzetto. È vero? Sì. Perché quella parte lì è un po' vuota e quindi riesce... Ci ha portato anche fortuna, mi sa che è la prima volta che ce l'abbiamo vinto. Sì, è vero, contro Castello, mi sa che... Sì, è vero, l'ha portato. Lasciamolo lì, dai. Fa un po' di odore quando entra il cambio Giorgio, perché dobbiamo aprire un po' i portoni, però dopo ci si convince. Va bene. Grazie Santi Orduna, grazie, in bocca al lupo, applauso per te e per quello che farete domenica, speriamo bene. Stefano, mi raccomando, applauso anche per te. Se dovete proprio farlo, fatelo. No, lo facciamo, certo, vedi che viene spontaneo. In bocca al lupo. E Boy League, dimmi. Domenica ecco, bravo, a Trento, con Modena, Trento. Stavo dimenticando, vedi che bravo. Che avete già fatto bene. Siamo già approdati alla Final 8, però vogliamo battere il Trento in casa sua. Che è una questione di principio. Questione di principio perché ce l'hanno rubato. Ok, no, rubato. No, vabbè, l'hai detto tu, io mi fido. Grazie Giorgio Baldini, in bocca al lupo per il settore giovanile della Chione Padova. Grazie Alessandro Blastenello, voi, grazie. Valsugana, Isola della Scala. Una delle pochissime che ci ha battuto l'andata. Però quindi una delle due. Quindi ancora più importante. Sì, diciamo che abbiamo il dente avvelenato. Ok, grazie Alessandro, grazie ancora per quello che fai tutte le settimane per Mani Fuori. Per noi l'appuntamento, per chi vorrà, chiaramente per la Tonazzo, domenica alle 18 a Forlì, non è una trasferta molto distante, quindi si può tranquillamente affrontare, altrimenti c'è sempre la diretta sul sito online della Lega Volley, un servizio davvero importante che quest'anno la Lega di Pallavolo di Serie A ha voluto dare, quindi si può seguire eventualmente la partita online. Noi come sempre saremo qui puntuali, speriamo davvero con una grande sorpresa mercoledì prossimo alle 21 con Mani e Fuori. Ciao, buonanotte.